E questo era qui, non t'avvia stella, sapete l'ora di Yuga. E l'ora, l'imparà. Perché è l'ora di... Sabiantone. C'est ça, allez, du game. Saluti a tutti, a ringraziarvi di seguire la via Stella. È l'ora di giocare insieme ai Sabi Antonia, accogliamo le nostre squadre di stasera. Allora, salutati i vastiaci, salute a Sauveur, Fabien, Christian, come andiamo? Vabbè, piano piano. Professore, no, istitutore. E siamo di Bastia, da Piazza Dau, a Oetubor, passando per Sant'Antone. Siamo venuti nella capitale. Voilà. J'aime vous l'entendre dire. E questo gagliacino, e allora? Nel giorno, Disigur, vous seriez quoi sans nous? Farait rire. Hein? De qui voudriez-vous vous moquer si on n'était pas là? Ah, ça. Voilà. Bon, stasera e la giuga contro la squadra di confraterna di Santeo Faludi, Corti Salute. Carlo Iaseppo, Giongria, Filippo. Tutto va bene? Tutto va bene. Allora, qualche parola non ta confraterna di Santeo Faludi? Allora, di una squadra che è stata fatta nel 1980, con parecchie confraterna. C'era quella di San Martino, quella di San Disè e quella di Santa Croce, hanno fatto una sola confraterna, quella di Sant'Euvalo. Ecco. Il nostro santo di Corsica e di Corti. E quanto siete, oh? Di Confratelli? confratelli, un'ottantina. Un'ottantina. Quantunque? Sì. La monta confraterna, allora, di Santeo Faludi in Corti. Bon, Cortinesi contro Bastiacci. Non di giocare è tempo per me di presentarvi a me Sabiento a me, Patrizia Catacega, salute! Buonasera. Tutto va bene, Patrizia? Benissimo, Laurent. Bon, tutto va bene. Allora è tempo di giocare a Raffica. Giochiamo a Raffica, sapete, ci vuole... sono già pronti, mi. Basta di l'onda. Dunque, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande, pigliate non tu fondo, aspettati a 20 a domanda e così pigliate 20 punti se non vi sbagliate mica, se non pigliate in onda di sicuro. Allora, se siete pronti cominciamo. In degli anni 80 e 90, come erano cognomate e note quando è case, i monumenti? Tocca a voi. Torchini. Dunque, E note d'Orchini. e case e monumenti pubblici che erano plasticati. Le nuit bleues. Le nuit bleues e note turchine. Risposta 1. C'è anche una canzone, non fa che... Bene da guerra d'Algeria, qui. C'è anche una canzone. Qual è? Qual è? Abiti Radio Utah. Il est minuit, ta porte explose. Ah oui. Tout le monde la canta da questa. J'aimerais bien t'y voir en short. Voilà. Mi, Voilà. a conosce. Voilà, pas du tout. E una conosci amica. Ah là là. Chi guerra è celebra per la sua battaglia di Dien Bien Phu? Il professore Bastiacci. A guerra d'Indocina. Risposta 1. Indocina. La guerra di Francia contro la Soguluni all'Indocina dal 45 al 54. Parliamo appena di musica, Ale. A che strumento di musica si rende omaggio ogni mese di luglio in patrimonio? La chitarra. La chitarra. Les fameuses nuits de la guitare de patrimonio. Risposta 1. Chi supereroe ha Peter Parker come nome? Cortinesi? Spider-Man. Peter Pan. Laurent, Spider-Man. Arrivederci Spider-Man. Ho capito? Ah, poi è fatta. Dunque, No, ci Spider-Man ha detto. uno l'ha detta e l'altro
ha detto Peter Pan. Peter Pan. C'era Batman, Superman e Peter Pan. L'uomo araignée, Spider-Man, risposta 1. È passata. Pensatemi, Che famoso arco parigino fu costruito L'Arc de Triomphe. E Napoleone. da Napoleone in 1806? L'arco di trionfo, l'arco de trionfo, risposta 1. E compio in 1836. Non tai Champs-Élysées. Allora, volete ringraziare Peter Pan. Avete preso 40 punti, ma sono in testa ancora 60 punti, bravi. Giochiamo a proemo, a varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E me la cominciamo qua con Fraterna Santeo, fallo di corti. Allora, prima domanda e dopo le proposte di Patrizia. Che isola fu conquistata in 1767 da un bastiaccio Achille Murati? Tra Elba, Cabraia o Montegristo? Cabraia. c'è bisogno di picchiare, tocca a voi di rispondere, donc mi dite Capraia. Capraia. C'est pas fini. No, Risposta lo fa una. poco. Cabraia, c'est pas fini. Era un generale Iba, oligaribbiato l'isola ai genuesi. Ecco, tocca a noi. In Sicilia, come si chiama il famoso dolciume al pistacchio e a ricotta? Allora, si chiama cassata, sfogliato o arancino? Cassata, sfogliato o arancino? Cassata. Cassata. Sicuri? Quasi. Ci sono andato, ci sono ganole e mi pare che è cassata. Ma non vi siete mica voltati per ascoltare ciò che lo diceva il pubblico, no? No, non si face mica sta affare qui, no? No, è andato. Sento le voci. Ah, quando siete levati in sta affare, no, eh? Attenti. Bon, che avete detto dunque? Cassata. Bon, ça va. Devo verifiare. Risposta buona. De toute manière, di tutti i giochi tocco mondiale. Per un mangiare. Di tutti i giochi tocco mondiale. Sull'Olce l'hanno giunto l'arabi. Al XX secolo è stato popolarizzato così. Tocca a noi. Qual è il presidente della Commissione europea dal 2014? Allora, Romano Prodi, José Manuel Barroso o Jean-Claude Juncker? Jean-Claude Juncker. 2014, Juncker. Juncker. Juncker si dice io. Jean-Claude Juncker. Che è la risposta buona. Era il primo ministro di Lussemburgo. A corsa Paul-Monique Izzi è diventata regina di un paese asiatico. Qual è esso? Allora, è diventata regina di Laos, di Thailandia o di Cambogia? È proemo con Cambogia. Per chi? Così. Cheasa? È intesa così. Avete inteso comunque? Perché io non ho mai inteso parlare di Paul-Monique Izzi e dunque è diventata regina di Cambogia. Risposta buona. Era moglie di Norodom Sihanouk e a mamma dell'attuale re, dunque di Cambogia. Squadra di Sapientoni stasera, siete a tocca a tocca, 80 punti, 100 punti, bravi. Abbiamo un bello pubblico stasera, abbiamo da salutare quasi tutta la squadra di La Socio, basta parlare, salute, a ringraziarvi di noi. Giochiamo a trappola.
E dunque sapete, trappola, so, domande che sono preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo con la fraterna di Sant'Eofalo di Corti. Allora, rispondano bene, pigliano 40 punti. Non rispondono nemico, si sbagliano, pigliati poi 20 punti. E beh, ça va, A 5 anni vicino, quando è nato Sant'Eofalo di Corti? 1666. 1676. No, volevo giusto figurare lo sguardo di Carlo Giuseppe. Ed è stato confraterno Sono anche. stato confraterni a Santa Croce. L'avete bien inspiré sur la Siamo cascati, eh? Ah, siete cascati. Wow. Ma aiutate. 1676. Merci. Che professore. Chi giorno? Di giugno, no? Un mardi, c'était. No, fa già freddo. Il 30 d'ottobre. Ça va. Ma i punti sono presi, Potete sciacquare la risposta era bella. Questo è un corpo di ghigno. È vero, non accade quasi mai un affare così. Ça accade. Voilà. Ottanto c'è un professore. Ottanto. Un anziano allora. Oh. No, vi direte perché. Dico mica. Par chi? La réponse du berger à la bergère. A 5 anni vicino. Quando è stata creata la scuola normale per istruttrice di... istitutrice di... Daiaccio. Quando è stata creata a scuola per istitutrice a scuola normale per istitutrice in Ajaccio. A 5 anni vicino. Il a dit depuis le début du siècle. 1925. 1930. Après la guerre. 25. Ma buono, 1925. Allora, cioè che faccio 5 anni vicino, 5 anni. E va bene. Gola. Oh, falla. 1854. C'era stato un decreto pigliato da lui Napoleon Bonaparte all'epoca e era stata fatta per 6 istitutrici. Chi giorno? Una sua amica, non era rancunato. Io so che sa piantone. Dunque, il 21 ottobre del 1854, avete fatto un piano di punti. C'era parecchi affari, si passano d'autres. Dunque, 80 punti sempre, 160 punti, siete in testa dopo questa trappola. Come la si dice in me? Tocco de ghigno. Giochiamo a sciapacapo. Bon, on couche a capo potete ripiegare un'epoca di punti. 60 punti a avremo indizio. Dunque, dopo che facciamo 10 punti a ogni indizio, ascoltate l'indizio, picchiate se avete un'idea, vi potete sbagliare, non vi facciamo nulla, no? Non c'è nulla da perdere. Solamente a punta da pigliare. Primo indizio, patroa su sciapacapo di stasera con Patrizia. A Cecil Rhodes, Uguniscide, splutava le ricchezze di Lavriga. Anch'io, a livello mio, so approfittare di questo continente, ma preferisco mischiare mia popolazione e mischiare di nuove culture. No? Difficile, E Allora, un altro indizio per 50 punti. Sono nato in Inghilterra in 1953 e sono cresciuto in un'Africa sottana sconvolta. Aveva un'ammirazione scema per Madiba e l'ho dedicato i versi aspettando che lui esci di prigione. Oui, c'est lui qui a fait le poème. Lui qui... Troppo piano. Se avete un'idea, fate una proposta, non perdite nulla.
Alors, Senghor. Léopold Senghor. Léopold Senghor. Léopold Sédar Senghor. Ouais. Abbiamo parlato dell'Africa. No. Un altro indizio. A 40 punti. Ha fatto un primo concerto europeo in Ajaccio a mezzo agli anni 80 e posto che la mi viaggi a Corsica sono voltato per il festivale Juviumor cantava bei riti l'africani neri. Allora, Sentite i gori. No, perché c'era un humor. Bonanga. Ah sì, Bonanga. Bonango Mende Latina. La peco non, la pe. La pecuna. Culicuna. La peco non. La pe felicunan. Non, voilà. Oui, je parle très bien l'Africain du Sud. Johnny Hallyday, non Johnny Clegg. Johnny Clegg. Et Johnny Clegg, Diello, bravo. On en a parlé à l'ancien truc. Mamma yeah. Come lei era su Johnny Clegg. voilà, Abbiamo visto un Corsica giusto appunto in Ajaccio, in Bastia, al festivale Juviumor, diventi Un a umanista. questi diritti di africani negri contro l'apartheid e dunque quando è giunto qua là è nato a Manchester e quando presto è partito in Africa e si è fatto l'amici qua là e ha creato un gruppo e ha mischiato sa musica zulu con la musica pop rock. Johnny Clegg, Savuka e ballava come... Oh cara, che piacere. È come tutti A gli Zulu. nostalgia di sto è il festival di Juviumor. E anche di Johnny Clegg. Tu perché- ricordi, non visto? Juviumor. Poi non dite più nulla stasera. No? Le Johnny Zulu- Clegg, ouais, ça va, Johnny Lo Clegg. chiamavano Zulu bianco. Le Zulu blanc. Ah, e continuez, Gianni. Giano Strebiga. Ouais. Bon, 100 punti. Basta mica, i nostri sapientoni di stasera so, i bastiaci hanno 230 punti, bravi. Dopo assare la partita, rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, qui prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, sapete cosa? È ora che la finisca, la finisco, è tempo. Bon, dunque ringrazieremo stasera il pubblico e due belle squadre e a me sapientone, a me Patrizia. Allez, buonasera. Venite a giocare con noi, 2 o 3 risa, impariamo 2 o 3 cose e soprattutto passiamo una bella stonda. Da qui una stondetta di informazione, non ti via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao.